Ti amo Marcello, vorrei essere tua moglie, vorrei esserti fedele, lo sai vorrei tutto insieme, vorrei essere tua moglie, vorrei divertirmi come una puttana. Stasera non so perché mi sembra di volerti tanto bene, di avere bisogno di te. Sì è vero, non so se hai parlato sul serio se mi prendi in giro ma non mi importa, ti voglio bene Maddalena, vorrei stare sempre con te. Tu come se mi odieresti? Perché dovrei odiarti? Perché non si può avere tutto in una volta, una cosa o l'altra, io non posso più scegliere, è troppo tardi. Del resto io non ho mai voluto scegliere, non sono che una puttana lo sai, non c'è rimedio. Sarò sempre una puttana e non voglio essere altro. No, non è vero, sei una ragazza straordinaria Maddalena, io lo so. Il tuo coraggio, la tua sua sua vita, davvero bisogna di te. Pensa che la tua disperazione mi dà forza, saresti una compagna meravigliosa perché a te si può dire tutto, sai tutto. Maddalena, mi senti? E rispondi? Maddalena, su, basta con questo gioco, torna qui, voglio parlarti ancora. Maddalena? Maddalena? Maddalena?